Ci sono coincidenze che non vanno trascurate. Non può essere un caso, ad esempio, se Giuseppe Zamberletti ci ha costretti a dirgli addio nei giorni intitolati alla memoria. Proprio lui, miniera di ricordi, memoria storica di Varese e della politica italiana, della Prima Repubblica e di alcune spaventose calamità che in prima persona ha contribuito ad affrontare con quella protezione civile di cui verrà per sempre considerato il padre fondatore. L'ultima volta che ho diviso con lui un tavolo da conferenze eravamo al Caffè degli Alpini, dove Zamberletti è tornato a raccontare la genesi di quel corpo di intervento che dal terremoto del Friuli in poi si è distinto per efficienza e generosità, un pezzo di italianità capace di fare scuola al mondo intero. Sapeva riconoscere i passi falsi, l'esponente DC, ammettendo, ad esempio, quanto il modello friulano non sia riuscito ad essere replicato nel dramma irpino. Sapeva, da consumato esperto della politica, quanto le indubbie capacità nostrane rischino sempre di essere minate e sconvolte da interessi incrociati, lacciuoli burocratici e scaricabarile. Ma conosceva con altrettanta profondità il valore aggiunto di un popolo che sa aiutare, sacrificarsi e ricostruire pezzo per pezzo. A proposito del rischio sismico, amava ripetere che per stare tranquilli tutta Italia dovrebbe traslocare qui, in provincia di Varese, dove le viscere geologiche appaiono salde e solide, proprio come la gran parte dei suoi abitanti. Simpatico, lucido, politicamente scaltro e straordinariamente comunicativo, Giuseppe Zamberletti è entrato in Parlamento nel 1968 e ha attraversato mezzo secolo di storia italiana restando sempre un passo avanti. Tecnologie social, tablet e generazioni liquide non sono mai riusciti a scalfirlo, a cambiarlo, ad invecchiarlo, perché c'era sempre qualcosa che lui conosceva di più e che due chiacchiere davanti a un caffè sapevano rendere più pervasivo e coinvolgente. Ora ci piace pensare che lassù abbia riabbracciato il fratello Domenichino, il bimbo della fede e della speranza popolare, e l'amico Furia, l'uomo delle stelle, simboli entrambi della Varese dei pionieri, dei capitani e dei sognatori.